E passiamo ora alle pagine che riguardano l'arte, la cultura e lo sport, nuova poesia della Stefanelli, come ogni anno la vecchina dei bimbi vuole la sua scena, gli occhi brillano quando i sogni divengono realtà e i bambini in questo sono maestri. Con la beffana tra i camini della sua città l'autrice vuole regalare ai suoi amatissimi piccoli tutta la sua fede, amicizia ed affetto.